febbraio il mese dell'amore ma anche dell'accoppiamento dei rospi che però per arrivare a laghi ristegni d'acqua rischiano di essere investiti dalle auto ad arezzo è così ripartita l'operazione bufo bufo per il dodicesimo anno consecutivo noi salviamo rospi perché ovviamente ci interessa salvare gli animali però è chiaro che ci sono anche dei motivi legati all'ecosistema il rospo è un animale protetto armati di guanti torce secchi squadre di volontari tolgono i rospi dalle strade per portarli vicino all'acqua dove possono deporre le uova per poi fecondarle ovviamente utilizziamo tutti gli accorgimenti possibili giubbotti catarifrangenti torce e molta molta attenzione perché appunto nel salvare questi animali occorre comunque una certa dose di prudenza temperatura sotto i 7 gradi molto umido e meglio ancora se piove queste le condizioni ottimali per la migrazione di primavera è un incontro vero e proprio di rospi femmine con rospi maschi la migrazione del rospo bufo bufo è tanto spettacolare quanto pericolosa per gli stessi anfibi la femmina si incammina verso il lago per andare a deporre perché in questa stagione comunque ha le uova nelle due sacche laterali e il rospo maschio l'aspetta spesso però l'aspetta in un luogo in fausto che la strada che sempre dietro di noi questo perché perché è più facile essere visti la manovra è molto semplice perché non si tratta nient'altro che prendere il rospo e metterlo in un secchio stiamo molto attenti a dividere i maschi dalle femmine e dalle coppie e poi cosa facciamo poi li portiamo al laghetto e li liberiamo grazie al comune di arezzo sono stati anche sistemati dei cartelli che invitano gli automobilisti a procedere con cautela guidare con prudenza che comunque è sempre una buona norma permette di salvare tantissimi animali adesso si cercano altri volontari è una campagna aperta a tutti quelli che vogliono venire a dare una mano facciamo un corso di formazione la cosa che noi chiediamo è di inviare una mail una candidatura operazione bufobufo bufobufo at gmail.com bufobufo